Questa è una fallo, amico! Papà! Papà, stai bene? Papà! Papà, stai bene? Qui va? Grazie a tutti. Non puoi più fare i tuoi trucchetti di magia, come mai? Apri gli occhi. Apri gli occhi, sì. Amo vedere la luce che si spegne. Più forte! Molto più forte! Fattuto muso giallo. Avevo detto che era mio. Nonnino, chi dorme non piglia pesci.